Allora, se io vado sulla corda, crepo, perciò cosa faccio? Male! C'è qualche cosa qua sotto che posso dimostrare di questo. P***** ce lo va, per far fido, all'altra parte, mi puoi dirmi, mi dispiace per lui, tanto c'era morto, comunque è qualcosa, quello è morto con qua, quello è morto con valore che si fa una cosa in testa. Coffatto se schiaccio controcuycio. Era al contrario, ecco. Maledetti. Era al contrario, se il solto qui non muoio, salto qui... salto qui... non muoio. muoio, non lo sapete, non lo sapete? non lo sapete? non lo sapete, non lo sapete? no, non lo sapete. Bene, salto e non muoio. Qui c'è salto d'ora e crepo di cura. Che novità di merda. Aio. Maledetti infami bambini. C'è presa l'inguglio. Non mi vado. Ti lascio morire a cercare di qua. Questo. Ecco, prezioni. Allora, vabbè, quelli che erano moriti schiacciati. E se che... Mi ne la posso. Basta. C'è l'inuncio. Cambioci, sono schiappa. Ok, arrivano questi. Chiocinano. Salta. Muore, salta, salta. Vieni, vieni, vieni. Stai l'afficinare una seconda volta. Tutti moruti. Scale. C'è l'afficinare una seconda volta. Siamo sicura. Non so tanto sicuro di scendere. Quale c'è? Carrelletto. Perché mi serve se si blocca di maniera? Ok. Mubic Runner. Non so sicuro di tenere. vediamo la vita di корабle. Sonia. Esp loro la fia. Od 11 8 21 15 16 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 17 17 16 16 16 16 16 17 26 16 16 16 16 17 16 18 17 16 18 18 16 16 16 16 16 17 18 19 16 17 19 19 19 17 18 18 18 19 19 19 20 17 19 17 17 19 19 19 18 19 19 19 19 20 19. 18 19 19 17 24 19 19 19 27 19 20 19 19 19 20 24 24 26 19 19 19. 19 19 19 19 19 20 20 19 20... ok, i tos storni, devi finire i attacca ok, i tos storni ok, i tos storni ok, i tos storni ok, ok ok, ok Maledizione come ce l'avevo fatto Vabbè fino a qua ci siamo Ok vado giù Non lo riesce a l'altro O forse Vabbè una paraccia E' ben morto lì E' c'è c'è Mmm... Da sono fini di allucinarli Questa è l'inistro Ecco ora vedete qui non capace Appunto Ma che mica faccio Ma al contrario Uzzardo Mangiali mangiali C'è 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 Perciò lì devo saltare Tornare indietro Macello Poi Lì lo ho fatte più C'è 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 che meraviglioso mangiare così è trippallucinante questo gioco guarda un po' abbe guarda un po' guarda un po' guarda un po' guarda un po' sopra una picchia guarda un po' niente è scappato ecco lo sogno vaffan bene va l'effetto per cavo mmm ma che minchia devo fare tre pante lo butto giù ma sono morto ok è scala che sta non ci devo pensare messaggio sull'uccellulo dove sa qua neanche faccio vado qua un po' non so che fare mmm, troppante allora questo troppo fa cascata d'acqua forse ci rimango parecchio forse sembra rapido non fa niente non fa niente perciò noi rostro c'entra qualcosa ma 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 si si devanno avversi verso la ma che la cosa si chiama la chie la ecco qua mettiamo il botto giù è un po' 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 malefico è un po' ma è un po' no ma non è un po' ma è un po' è un po' ma E' sbagliato, non è che cosa entra, ma non c'è la risoluzione Niente, non lo faccio qua, non muore, non so se si, cos'è niente, non lo faccio qua, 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 non lo faccio qua,